Il signor Romolo Giovagnoli? Sì Ci deve accompagnare Perché che avete bucato? Giovagnoli? Si è fottuto Zingoni Ma scusi eh Io sono un feroce rapinatore Questa è una rapina! Aiuto! Adesso chiami i gherbinieri Ecco brava! Ma quello lì? Ma che è muto? No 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 è psicopatico Ah un pazzo omicida Ma ha preso un colpo? Io sono l'avvocato Romolo Giovagnoli Sì? Boccato disturbo? Ma l'amante tua come è la buona? Valeria è la bomba sexy Ma mia moglie per vendicarsi E' andata dal magistrato Gli ha raccontato tutto quello che sapeva Sui miei affari leciti Ah ma no? Ma vuoi finire con sta cannuccia? Che fai? Ma organizziamo una partitella? Che dite rica? Siete buoni? Ma tanti sei reso tutta sta maglietta? Non bastava la galera Pure l'evasione ci voleva Ma qual è il problema? Troviamo un telefono Chiamiamo i carabinieri E ci facciamo riporto a caccia Ma stai soli! E bagnatevi! Se la gente ci conoscesse meglio Capirebbe quanto siamo buoni Profondi Sensibili Quanto è bello qua Ma guarda che cielo bello di notte E soprattutto Due persone serie